Poesia per te, Whitman. Chiunque tu sia, temo che tu stia camminando sui sentieri dei sogni. Temo che le realtà ti possano franare da sotto i piedi e dalle mani. In questo istante, il tuo aspetto, le gioie, la parola, la casa, il lavoro, le mode, i problemi, le follie, l'abito, i delitti, si disperdono via, lontano da te, e appaiono dinanzi a me la tua vera anima e corpo, che emergono dalle occupazioni, da commercio, negozi, legge, scienza, lavoro, fattorie, abiti, casa, medicina, stampa, comprare, vendere, mangiare, bere, soffrire, generare e morire. Ti accettano queste cose per quello che sono e trovano eterne queste o altre cose simili. E si scoprono eterni, non pensano che acqua e terra debbano resistere per sempre. Ed essi non resistono. Chiunque tu sia, metto ora la mia mano su di te, perché tu sia il mio canto. Accosto le mie labbra per sussurrarti all'orecchio che ho amato molto uomini e donne, ma non amo nessuno più di te. Sì, sono stato lento e ottuso. Avrei dovuto avvicinarmi a te molto tempo fa. Avrei dovuto parlare solo di te. Avrei dovuto cantare niente altro che te. Io abbandonerò ogni cosa per venire a comporre inni su di te. Nessuno ti ha mai capito, ma io ti capisco. Nessuno ti ha mai reso giustizia, e tu neppure ti sei mai reso giustizia. Nessuno che non ti abbia trovato imperfetto, io solo non trovo imperfezioni in te. Nessuno che non abbia voluto subordinarti, io solo sono quello che non permetterà mai che tu sia subordinato. Io solo sono quello che non ti ha mai dato un padrone, proprietario, superiore, Dio, a parte ciò che è intrinseco in te stesso. I pittori hanno dipinto gruppi affollati con la figura al centro e dal capo della figura centrale si effonde un alone di luce dorata. Ma io dipingo miriadi di teste, ma nessuna senza il suo alone di luce dorata. E per mia mano, dal capo di ogni uomo e donna, la luce fluisce scorrendo luminosa per l'eternità. Che magnificenze e glorie potrei cantare su di te? Non hai mai saputo chi sei. Hai sonnecchiato per tutta la vita, con le palpebre quasi sempre socchiuse. Ciò che hai fatto ti viene ricompensato con scherno. I tuoi risparmi, la conoscenza, le preghiere, se non ti fruttano derisioni, che cosa ti fruttano? Le derisioni non sono te. Sotto e dentro a loro ti vedo nascosto. Ti seguo dove nessuno ti ha mai inseguito. Il silenzio, la scrivania, l'espressione irriverente, la notte, la solita routine, se questo ti nasconde dagli altri o da te stesso, non ti nasconde da me. Il viso sbarbato, lo sguardo incerto, l'aspetto malsano. Se questo inganna gli altri, non inganna però me. L'abito vistoso, l'aspetto deforme, l'ubriachezza, l'ingordigia, una morte prematura. Da tutto ciò io mi discosto. Ti inseguo per salite e tornanti. Ti raggiungo dove per te mai occhio avrebbe potuto raggiungerti. Non c'è nessun talento nell'uomo o nella donna che non abbia equivalente in te. Non c'è virtù o bellezza nell'uomo o nella donna che non sia anche in te. Nessun coraggio o fermezza negli altri che non sia anche in te. Nessun piacere in serbo per gli altri che non ce ne sia uno uguale in serbo per te. In quanto a me, io non do niente a nessuno se non posso dare, rigorosamente, la stessa cosa a te. Non canto inni di gloria a nessuno, e neppure a Dio, se prima non ho cantato inni di gloria per te. Chiunque tu sia, cerca di resistere a tutti i costi. Questi panorami dell'est e dell'ovest sono banali paragonati a te. Questi prati immensi, questi fiumi interminabili. Tu sei immenso e interminabile quanto loro. Questa furia degli elementi, le tempeste, i moti della natura, spasmi di una distruzione apparente. Tu sei colui o colei che domina su di loro. Dominatore o dominatrice, con pieno diritto sulla natura, sugli elementi, sul dolore, sulla passione e la decadenza. Ti cadono le catene dalle caviglie e tu ritrovi un'infallibile sufficienza, vecchio, giovane, maschio, femmina, rozzo, umile, ripudiato da tutti. Qualunque cosa tu sia ti propaghi, con la vita, la morte, la sepoltura, con i mezzi a disposizione, senza lesinare nulla. Con la rabbia, le perdite, l'ambizione, l'ignoranza, la noia, ciò che tu sei si incammina scegliendo la sua strada.